Era nuovo nell'alveare, la ragna lo vide, con la sua voce sottile lo intrappolò. Gli sembrava soltanto un'amicizia sincera, ma sotto quella pelle c'era un'altra chimera. Ciò che sua donna non sapeva dargli, la ragna subito lo riconobbe e piano, col suo abile inganno, nella sua rete lo avvolse. E lui cadde senza capire come. Credette d'essere diverso per lei. Passo dopo passo si lasciò andare, senza accorgersi che non poteva più tornare. Un candidato in più nel suo disegno, lei si confessò fingendo fragilità. Lui per salvarla si aprì piano piano, finché la ragna gli entrò sotto la pelle. Le chiacchiere si allungavano lente, lui si sentiva visto, compreso come mai. Ogni parola sussurrata nel silenzio lo fece scivolare nel suo mondo. Le sue parole al telefono erano routine. Ogni conversazione lo trascinava più in là. Il confine si scioglieva lentamente, negava l'intensità di ciò che provava. Erano giorni di lunghe telefonate, troppe confessioni senza più misura. Lui si era spinto oltre ogni prudenza, ma cercava la sua voce come cura. Cedeva piano per farle piacere, aveva fame della sua attenzione. Andava avanti con ingenuo cuore, lei tesseva già la sua prigione. Lei sentì il fuoco nella sua voce, capì che ormai era affascinato, ma volle misurare la sua dipendenza. E un nuovo inganno fu preparato, un silenzio freddo, un blocco improvviso, nessuna spiegazione, solo distanza. Lui restò perso, pieno di colpa, annegando in giorni d'angoscia. Poi una chiamata, ho bisogno di te. Lui corse senza più ragione, la trovò fragile, con voce spezzata. Mi fanno male i piedi, sai fare un massaggio? Si mise in ginocchio senza esitare, con zelo e devozione cieca. Lei sospirava, lodava le sue mani, mentre la prova si compiva in silenzio. Come un cane salvato, incapace di fingere, non sapeva più nascondere l'emozione. Lei lo guardava dall'alto, vittoriosa, già lo sentiva piegato ai suoi piedi. Lui non seppe trattenersi, si chinò e iniziò a baciarle i piedi, in un gesto cieco di devozione. Lei lo fermò, richiuse la gabbia, era suo, ora doveva soltanto lavorarlo piano. Trasformare il bisogno in ossessione, fino a farne un servo senza condizioni. Non capì di aver ceduto, di aver superato il suo confine. Lei ormai sapeva di averlo preso, legato alla sua rete sottile. Da allora iniziò il gioco intermittente, carezze, minacce sussurrate. Se tua moglie sapesse, parole leggere ma avvelenate. Era ormai un soldato nel suo esercito, uno tra tanti prigionieri fedeli. Lei regnava sovrana nelle alvevare, dominava cuori, governava i desideri. Volavano tutti verso la sua voce, la difendevano con devozione. Le donne restavano con i corpi, ma i cuori erano nella sua prigione. È la ragna che tesse silenziosa, non ruba mai apertamente, lascia le vite come sembrano, ma possiede le anime segretamente. Possiede